Si ricorda il preside Cuffaro qui ad Agrigento, una manifestazione di alto livello culturale che si svolgerà quando? Il 20 di dicembre, nella cornice dei festeggiamenti in preparazione al Santo Natale, abbiamo ritenuto ricordare il preside Ferdinando Cuffaro. Perché? Perché fu un grande educatore, un uomo che amò molto la cultura, un padre esemplare, un marito esemplare, un testimone del Vangelo, un uomo che seppe coniugare nella sua vita evangelizzazione e promozione umana. A ricordare il preside Ferdinando Cuffaro sarà un suo amico, e cioè il professor Lillo Sciortino. Noi abbiamo voluto ricordare con questa iniziativa il preside Ferdinando Cuffaro perché collaborò molto con la diocesi di Agrigento, soprattutto durante l'episcopato di Monsignor Ferraro e in collaborazione con Monsignor Lucio Ligregni diresse l'associazione Monsignor Blandini, un'associazione ecclesiale che aveva il compito di come tradurre nella vita pratica il Vangelo, nell'azione sociale il Vangelo. Infatti durante l'episcopato di Monsignor Ferraro e prima ancora durante l'episcopato di Monsignor Bommarito, spesso il preside Cuffaro veniva interpellato dalla diocesi per presentare le encicliche sociali che di volta in volta il pontefice Giovanni Paolo II scriveva. Ricordare dunque il preside Ferdinando Cuffaro significa tenere presente la memoria di un preside che nel mondo della scuola seppe dare il meglio di se stesso. Ricordare il preside Ferdinando Cuffaro significa anche avere presente un uomo che amò molto la cultura e come dimenticare il suo amore per la Divina Commedia che conosceva perfettamente, si può dire, verso dopo verso. Ricordare appunto Ferdinando Cuffaro significa anche sollecitare la Chiesa di Agrigento ad operarsi nel concreto, nel sociale, perché non si può fare annunzio del Vangelo senza tenere in considerazione le problematiche in cui vive l'uomo.